un tuffo nel passato dell'agricoltura dell'Alta Padovana, ma guardando anche al futuro. Questa è la 38esima mostra della trebbiatura, siamo a Campodoro, quindi Alta Padovana, e centinaia di mezzi in esposizione. Lo vedete, c'è la sfilata notturna dei trattori, veramente affascinante, ma ci sono tante macchine, tanta tecnologia che nel dopoguerra era all'avanguardia. Ora naturalmente è arrivata la tecnologia più moderna, e migliaia di visitatori, c'è il mercato, ovviamente le attrazioni, ci sono gli stand gastronomici, quindi insomma un po' tutto quello che caratterizza una vera festa. Tanti giovani, altra caratteristica importante, e ogni anno questa è una mostra che davvero attira visitatori sempre di più anche da fuori regione. Perché la gente deve venire? Perché la gente rivive quelle che erano le vecchie tradizioni, quindi la vera cultura rurale, la vera tradizione contadina di una volta, la fatica, il lavoro dei campi e le difficoltà che c'erano una volta e che adesso chiaramente si sono dimenticate. Oltre 400 i trattori esposti anche da Olanda, Francia e Inghilterra, e poi il quinto raduno nazionale dei trattori landini con prove di aratura, la mostra raduno internazionale degli antichi motori stazionari agricoli e industriali costruiti fino agli anni 30, la mostra internazionale dei trattori a petrolio e a vapore. È complessa da organizzare perché chi espone i mezzi sono quasi tutti privati, quindi da mettere d'accordo, organizzare i trasporti, e poi c'è lo stand gastronomico che va organizzato, quindi tantissimi volontari che lavorano per la festa della Trebbiatura. È un impegno per l'amministrazione comunale, ma anche per gli amici della Trebbiatura, che è l'associazione che organizza questa festa. Un momento dove le istituzioni, ma tutta la comunità può vivere un momento di socialità, ma soprattutto rivivere tradizioni, ricordare e riportare all'attenzione della memoria tanti ricordi, i momenti che hanno segnato la trasformazione anche dell'agricoltura, ma soprattutto di tante comunità. Nel corso della festa toccati temi turistico-agricoli e culturali che caratterizzano il territorio dell'Alta Padovana, ma anche l'artigianato, così importante nel nostro Veneto. E poi la replica perfetta di una casa degli agricoltori del dopoguerra, con tutti i dettagli, e davvero un grande tuffo nel passato.